intanto ti facciamo i complimenti perché penso che a nome di tutti i colleghi ci siamo abbastanza divertiti e appassionati per una giornata così. Ti voglio chiedere, dalle tribune la partita ha avuto un andamento abbastanza strano, almeno così, cioè un inizio difficile, poi dei recuperi affollati con delle fiammate, dei momenti di grande orgoglio. A un certo punto ci abbiamo creduto, abbiamo pensato che avreste vinto la partita. Ci puoi dire come l'avete vissuta voi e provare a leggercela in modo un pochino più organico? No, come hai detto tu, il primo tempo è stato un primo tempo un po' all'inizio un po' difficile perché in mischia abbiamo avuto qualche problemino e abbiamo preso una meta anche abbastanza semplice in prima fase sbagliando un placcaggio, quindi è stato un primo tempo così non molto positivo. Il secondo tempo, come hai detto, ci sono stati dei momenti dove la nostra difesa ha fatto veramente un ottimo lavoro, abbiamo ottenuto dei calci di punizioni e comunque sia siamo stati sempre vicini nel risultato. Abbiamo sbagliato un calcio sul 20-20 dove potevamo magari passare in vantaggio, comunque penso sia stata una buona prova. Very close game. What do you think made the difference in the end between the two sides? Because it wasn't a case of you holding on when it was 20-20, 10 minutes to go. You had to be holding on. It was right there with them. So what made the difference in the end? I think Serge has already spoken about it. We were disappointed with the first half, our scrummaging in the first half, and the interpretation from the referee. We also felt that it was our fault really. We need to work a bit on our lineups because unfortunately their defensive lineup was very good. So we probably lost 7 or 8 lineups, and in a game like this, the possession is really very important. We pride ourselves on first phase possession. I was exceptionally proud of the way the guys defended against some top Italian team with Mortlop Gitto came on early on, so it was an outstanding side of the game. The game, I think, to score a good try of first phase like we did, I was really proud of the team. It was a great pass from Makato, a good pass from Mazi. So 2020, we were right back in the game, and just I've got to say this, I'm very disappointed with their second try because. There was blocking on Sergio. He was knocked off his feet in front of the ball, and that try should never have been awarded. And unfortunately, in things like this, I believe that the International Rugby Board should allow referees to have a look at the video ref in instances where there is a piece of play, what do you call it? Not foul play, but obstruction. But all in all, I'm obviously disappointed with the team with that try. I mean, it's embarrassing to see the captain put on his arse and the guy runs straight through the hole that he was in, So that is disappointing in a game like this, which is so close. You don't want to lose it on a try like that. But I was very, very proud of the way the guys played. Really, very, very proud. Che cosa ha fatto la differenza? Non sarà stato certo quel momento del 20-20, quello che ha sbagliato dopo. Che cosa è cambiato? Cosa avuto questo risultato? Beh, come ha detto Sergio, siamo stati delusi un attimino nel primo tempo da elementi come quelli della mischia, ma anche dall'arbitraggio. La colpa però è stata nostra, abbiamo fatto diversi errori in allenamento. Sono però orgoglioso del modo in cui abbiamo gestito la difesa e credo che abbiamo avuto dei momenti molto buoni dei quali vado molto fiero. L'abbiamo dimostrato quando siamo arrivati al 20-20, eravamo veramente ancora dentro il gioco. Per cui sì, sicuramente ci sono dei momenti nei quali sono stata deluso, forse sarebbe necessario un migliore video arbitraggio anche per quanto riguarda i casi di ostruzioni. Quindi sì, la delusione riguarda il fatto che siamo arrivati molto vicini, ma comunque rimango orgogliosa.